Buongiorno a tutti, oggi è il momento di affrontare una nuova lezione. Si tratta di una lezione riguardante le strategie per la sostenibilità economica e sociale delle realtà che operano in agricoltura sociale. Cerchiamo un attimino insieme di capire quali sono gli argomenti che tratteremo oggi. Cercheremo di capire bene quali sono i driver che sono a supporto della sostenibilità economico-sociale delle aziende e delle realtà che fanno agricoltura sociale e poi entreremo più nel dettaglio in quelli che sono gli aspetti legati alla sostenibilità sociale e alla sostenibilità di carattere economico. Per capire bene di che cosa parliamo, dobbiamo fare un ragionamento prendendo in considerazione quelli che sono i driver utilizzati per valutare la sostenibilità dei progetti a livello locale, quindi anche di quelli che sono i progetti di agricoltura sociale. In particolare sappiamo che i driver a cui fare riferimento sono inseribili in tre aree principali. Quelli che riguardano la sostenibilità ambientale, che trovate nel grafico nella bolla verde, la sostenibilità sociale nella bolla blu e la sostenibilità economica nella bolla rosa. I criteri ambientali in particolare analizzano l'impatto ecologico delle attività come per esempio l'emissione della CO2 e l'utilizzo in generale delle risorse naturali. I criteri di carattere sociale invece considerano tutti quegli aspetti legati alle condizioni di lavoro, ai diritti umani e all'inclusione delle persone e i criteri invece di carattere economico valutano la capacità di un'attività di avere performance economiche nel medio e lungo periodo. In particolare, se facciamo riferimento alle realtà che operano in agricoltura sociale, possiamo osservare che se la sostenibilità ambientale è quindi quella capacità di preservare e proteggere l'ambiente naturale e quindi le risorse in esso contenute nel tempo attraverso pratiche e politiche adeguate a soddisfare anche i bisogni della generazione presente, ma anche tenendo a mente che queste risorse debbano essere disponibili per le generazioni future, ebbene, se la sostenibilità ambientale in senso lato o comunque relativa a una comunità tiene in considerazione questi aspetti, la sostenibilità, quando parliamo di sostenibilità ambientale riferita ad un'impresa e quindi scusate anche ad un'attività che fa agricoltura sociale è un tema sicuramente cruciale per le attività aziendali perché implica che un'azienda operi e quindi attivi delle attività con il minimo impatto sull'ambiente, proteggendo quindi tutte le risorse naturali che essa si trova ad utilizzare in un'ottica di preservazione per le generazioni future. Con riferimento invece a quelli che sono i driver legati alla sostenibilità sociale, sappiamo che questa abbiamo detto che implica un'attenzione particolare verso il benessere delle persone, delle comunità, ma anche promuove l'equità, i diritti umani, l'accesso all'istruzione e alla salute, nonché un'occupazione che sia dignitoso. Quindi mira in generale a creare delle società che siano inclusive e in cui sia ridotta la disuguaglianza, che miri a garantire il benessere
nel lungo periodo di tutte le persone, anche qui preservando quella che è la coesione sociale e gli elementi di giustizia. Se applichiamo questi concetti ad una realtà che opera nell'agricoltura sociale, è essenziale che le attività che essa va ad attuare siano realizzate nell'ottica di mantenere il benessere della comunità e quindi di costruire un futuro equo. Questo concetto si riferisce quindi alla capacità delle realtà che operano nell'agricoltura sociale di operare in modo etico e responsabile, rispettando e valorizzando le persone che in esse lavorano, ma anche la comunità che è coinvolta nelle attività. La comunità è un elemento importante all'interno di quelle che sono le esperienze di agricoltura sociale. Vedremo nella lezione successiva proprio gli elementi importanti per il coinvolgimento del territorio nell'ambito delle attività di agricoltura sociale. Quindi quando parliamo di sostenibilità sociale delle attività, dobbiamo immaginare che parliamo di attività che siano in grado di offrire aspetti di formazione continua ai propri dipendenti, che siano in grado di implementare politiche di lavoro flessibili, adattabili anche alla conciliazione lavoro e casa, che attuino quindi dei programmi anche di benessere all'interno della propria realtà. Queste iniziative quindi sono volte a migliorare la salute fisica, mentale di chi in esse lavorano, favorendo sicuramente un ambiente di lavoro inclusivo, elementi che hanno un valore ancora più alto quando andiamo a considerare che le esperienze di agricoltura sociale vedono il coinvolgimento e spesso attività di inclusione socio-lavorativa verso soggetti svantaggiati, in cui ambienti di questo genere possono dar loro dei valori aggiunti. Infine, un altro elemento importante da considerare è quella che è la sostenibilità economica, che si definisce come l'approccio per cui tutte le attività economiche di di una, di una comunità, di un'azienda, sono condotte in modo tale da preservare e promuovere il benessere economico non solo nel medio, ma anche nel lungo termine. Cioè, in pratica mira a creare un equilibrio tra crescita economica, efficienza delle risorse, equità sociale e stabilità finanziaria. Quindi quando andiamo a parlare di sostenibilità economica di una realtà che opera nell'agricoltura sociale, è cruciale considerarne il tempo, cioè devono essere delle sostenibilità economiche longeve, cioè devono andare nel lungo periodo. Questo concetto quindi non deve riguardare solo il profitto immediato, ma anche la capacità di un'impresa di operare in modo continuativo nel tempo, adottando delle pratiche di produzione che siano responsabili, tenendo conto quindi di quello che è l'aspetto di sostenibilità ambientale, quindi il rispetto delle risorse naturali, magari favorendo l'uso dell'economia circolare e comunque dei processi produttivi a basso impatto ambientale, anche per ridurre i costi a lungo termine che l'azienda deve sostenere per questo tipo di attività. Inoltre si devono considerare tutti gli aspetti volti alla formazione
per migliorare la produttività e ridurre anche il turnover all'interno delle realtà di agricoltura sociale. Queste scelte non solo abbassano quelli che sono i costi operativi, ma aumentano anche l'attrattività delle produzioni e quindi di quello che è il prodotto che viene poi messo sul mercato. Vi ricordo che le attività di agricoltura sociale implicano che le aziende che operano in questo contesto siano delle aziende professionali, che quindi il loro obiettivo primario di mantenere il livello di economicità attenzionato è un elemento importante. Quindi in sintesi la sostenibilità economica si basa sulla capacità di bilanciare la redditività, l'efficienza e la responsabilità sociale, permettendo quindi a queste realtà di creare un valore per tutti gli stakeholder e di tutti i componenti che sono coinvolti nell'attività, che come vedremo spesso non si limita solo all'attività agricola o all'attività sociale, ma coinvolgono l'intera comunità, l'intero territorio. Quindi è importante, no? Questo equilibrio, perché bisogna far sì che queste tre dimensioni che qua vedete rappresentate dalle bolle siano in equilibrio tra loro, per far sì che venga mantenuta l'equità nella distribuzione delle risorse. Vediamo che questi tre elementi si vanno a sovrapporre per individuare al centro una zona di massimo sviluppo sostenibile, in cui si raggiunge diciamo, il meglio delle tre dimensioni, ma poi ci sono altre aree di sovrapposizione, per esempio tra i driver di sostenibilità sociale e sostenibilità economica. Abbiamo un'area di equità, no? Come dicevamo, bilanciare la redditività e la responsabilità sociale delle imprese. Nella sovrapposizione invece tra il driver, diciamo, la parte di sostenibilità ambientale e sostenibilità economica, abbiamo un livello di realizzabilità, no? Quindi la possibilità di realizzare con le risorse disponibili, non andando a intaccare in maniera irrimediabile le risorse naturali, ma a raggiungere comunque dei buoni risultati economici. Quindi quando parliamo di sostenibilità parliamo di un modello di sviluppo in grado di soddisfare quelle che sono le esigenze del presente, senza compromettere le capacità delle generazioni future di soddisfare le proprie esigenze. Quindi questa analisi tende ad un approccio olistico delle attività, che considera l'impatto sociale, ambientale ed economico, con delle decisioni e delle azioni molto importanti. I motori quindi dei progetti sostenibili sono i fattori e le forze che contribuiscono al raggiungimento di una redditività a lungo termine, di un'inclusione sociale equa e di una gestione ambientale delle iniziative basate anche sulla comunità. Questi fattori non solo garantiscono il successo e la longevità del progetto, ma favoriscono anche un legame molto profondo con la comunità e con gli ecosistemi locali, come vedremo nella prossima lezione. Quindi, se andiamo a dettagliare meglio quelli che sono gli aspetti di sostenibilità sociale, vediamo che si tratta di tutte quelle azioni che promuovono l'inclusione
all'interno delle proprie realtà. In Italia, per esempio, abbiamo una legge nazionale, la legge 141 del 2015, che raggiunge i 10 anni di attività e che prevede, tra le varie possibili azioni da annoverare dentro al concetto di agricoltura sociale, proprio tutti i progetti di inclusione sociolavorativa, una tipologia di agricoltura sociale che trova riscontro in molti dei territori dell'area mediterranea, come la Grecia, ma anche la Slovenia attenziona particolarmente questo tipo di attività. Sostenibilità sociale è anche quella che quindi offre alle persone con particolari bisogni l'opportunità di essere inserite all'interno di un contesto lavorativo e in questo modo intanto di avere la possibilità di socializzare, avere uno scambio con altri soggetti che operano all'interno dell'azienda, ma anche con quanti operano al di fuori dell'azienda stessa, quindi creando delle reti vere e proprie all'interno dell'azienda e del territorio. Questo è un aspetto importante perché la possibilità di vedere la sviluppo completo di un'attività come quella agricola, dal momento della semina al momento della raccolta e ancor più al momento della vendita, quindi del contatto con il consumatore finale, permette ai soggetti che vengono inseriti all'interno di queste realtà di acquisire nuove competenze, di acquisire delle autonomie maggiori all'interno della propria vita. Ma la sostenibilità sociale quindi va letta anche in una promozione nei confronti di quelli che sono le esigenze di carattere fisico e mentale dei partecipanti, con un miglioramento del benessere generale dei partecipanti stessi. E sicuramente un elemento importante è quello del potenziamento sociale, il cosiddetto empowerment sociale. Che cosa intendiamo con questo concetto? Bene, intendiamo quella serie di miglioramenti nelle prospettive di reintegrazione per i partecipanti alle attività di agricoltura sociali, con quindi anche maggior opportunità di lavoro nel settore agricolo, quindi la possibilità di acquisire delle competenze anche solo di particolare intensità, no? Nel senso che permette di acquisire delle competenze che possano essere rivendute o all'interno di quell'esperienza o all'esterno. E l'elemento centrale è sicuramente l'elemento di formazione, l'elemento formativo che fornisce delle competenze che possono quindi essere spese anche sul mercato e che aiuta i soggetti che partecipano a queste esperienze anche di avere l'opportunità di accedere a posti di lavoro nell'azienda stessa o di avviare piccole attività rurali all'interno del territorio dove operano. Quindi, oltre alle competenze di carattere tecnico che vengono acquisite durante questi percorsi, come abbiamo visto anche per esempio le forme di tutoraggio, il programma rafforza quelle che sono le competenze sociali, che sono un elemento essenziale per il reinserimento all'interno del mondo del lavoro, perché in queste esperienze le persone possono anche cimentarsi, no? Per riacquisire la capacità di collaborare, di lavorare in team, ma anche di mettersi alla prova con le capacità comunicative e di migliorare la propria autonomia.
nonché la capacità di risolvere problemi e migliorare la gestione del tempo, nonché di adattarsi a un ambiente di lavoro. Quindi sono competenze che non solo rendono i partecipanti più competenti dal punto di vista tecnico, quindi acquisire delle competenze, come dicevamo, rivendibili all'esterno delle realtà di agricoltura sociale, ma li aiutano anche a ricostruire una fiducia in se stessi e quindi anche a migliorare quelle che sono le loro capacità relazionali e quindi di inserimento all'interno di un contesto professionale. Nelle fattorie sociali, quindi nelle realtà che operano in agricoltura sociale, gli individui sviluppano il benessere e l'empowerment attraverso la responsabilità sociale, l'apprendimento di nuove competenze e l'impegno in attività terapeutiche. L'agricoltura sociale in questo senso favorisce l'integrazione e il benessere, migliorando la partecipazione sociale, la comunicazione e l'autonomia, soprattutto nel caso di persone con disabilità. Per quanto riguarda invece la sostenibilità economica, utilizzo dei dati che sono stati elaborati grazie ad un'attività di indagine svolta dal CREA in Italia, ma che sono un po' rappresentativi di quelli che sono gli aspetti della sostenibilità economica delle realtà che operano in agricoltura sociale, perlomeno in Italia, ma che ci servono come spunto per alcune considerazioni di carattere poi più generale. In questa prima slide vedete quelli che sono la distribuzione dei ricavi che derivano dalle attività svolte dagli operatori di agricoltura sociale e vediamo che come prima cosa che nelle prime due classi di fatturato, ovvero quelle sotto i 5.000 euro, sono presenti il 16% ehm, delle realtà censite e così come nell'ultima classe, quella superiore al 1.000.000 euro, rientrano circa il 12% delle realtà. Le classi di fatturato però con maggior numerosità sono quelle che troviamo tra i 50.000 e il 1.000.000 di euro, che qua vedete indicati con la graffetta, dove in effetti ricadono circa la metà delle imprese analizzate, mentre la classe che va dai 25 ai 50 mila euro è quella con la minor frequenza. Questo sta ad indicare che comunque si tratta di aziende di dimensioni non eccessivamente grandi. Se andiamo poi a vedere in questa slide possiamo vedere quella che è le diverse componenti del ricavo delle realtà che operano in agricoltura sociale. Nel grafico a torta in alto vediamo quella che è la percentuale l'incidenza percentuale dell'attività agricola sui ricavi totali e vediamo che nel 20% degli intervistati i ricavi derivano totalmente da attività di carattere
agricolo. Mentre nel restante quote vediamo che l'attività agricola riveste un ruolo inferiore che nel 50% dei casi rappresenta meno del 30% della componente ricavi totali. Nel grafico sotto invece possiamo vedere la distribuzione, l'incidenza percentuale dei ricavi derivanti da attività sociale e vediamo che nella metà delle realtà intervistate le quote di ricavi derivanti da agricoltura sociale rappresenta meno del 30% del totale dei ricavi dell'agricoltura. Il minor numero di aziende, circa il 14%, ricade nella fascia tra il 31 e il 90% del totale dei ricavi e le restanti aziende intervistate, cioè circa il 24% dei campioni, dichiarano che la quasi totalità dei ricavi derivanti da agricoltura sono riconducibili ad agricoltura sociale. Sotto questo aspetto si aprono tutti quei discorsi legati a quella che è la componente sociale che rientra all'interno dei bilanci economici e quindi degli aspetti economici delle aziende che operano nell'agricoltura sociale. In particolare, per esempio, c'è tutte quelle attività, per esempio, di agricoltura legate a soggetti svantaggiati piuttosto che a comunità terapeutiche della gestione di quelle che sono le quote che spettano a soggetti fragili, così come l'altro aspetto è legato, per esempio, nel caso di persone senza fissa dimora o disoccupati di lungo periodo, quello che può essere il gettone di presenza all'interno delle realtà di agricoltura sociale, strumenti utilizzati per favorire la continuità e il coinvolgimento di questi soggetti all'interno delle esperienze di agricoltura sociale per dar loro la possibilità di fare quel salto di empowerment che abbiamo visto poc'anzi. In particolare è importante capire che l'azienda che opera nell'agricoltura sociale è un'azienda che deve essere economicamente forte, deve comunque mantenere l'aspetto legato alla sostenibilità economica che abbiamo visto, deve essere valutata nel lungo periodo come un elemento centrale. Sempre grazie a questa indagine abbiamo potuto indagare altri aspetti che riguardano la sostenibilità economica delle imprese che operano in agricoltura sociale. In particolare quelli che sono gli investimenti che hanno riguardato le attività di agricoltura sociale. Quali sono e che tipo di investimenti le aziende necessitano per operare in questo comparto. In questa slide vediamo quelli che sono gli investimenti che erano stati avviati da queste imprese intervistate nei precedenti 5 anni dall'indagine, da cui emerge che circa il 70% di esse hanno fatto investimenti che hanno prodotto un ammontare complessivo intorno ai 5 milioni di euro e che sono stati finanziati sia da fondi, grazie a fondi pubblici, per esempio grazie agli interventi e alle misure delle
programma di sviluppo rurale, sia a fondi privati. Anche su questi aspetti vi rimando alla lezione riguardante le possibili fonti di finanziamento per avviare e mantenere le attività di agricoltura sociale. Gli investimenti hanno riguardato diverse tipologie di aspetti. Intanto quelli strettamente a carattere sociale, vediamo che rappresentano circa il 20% hanno coinvolto il 20% delle imprese, ma interessanti sono gli investimenti legati alla meccanizzazione o all'acquisto di attrezzi ed impianti che hanno rappresentato circa la metà degli investimenti effettuati da queste imprese. In maniera uniforme, sopra intorno al 25% sono gli investimenti legati agli impianti arborei, alla formazione del personale e alle strutture con finalità produttive. Un elemento importante da sottolineare è proprio quello legato alla formazione, che risulta uno degli aspetti che abbiamo visto importanti sia per quanto riguarda il partecipante all'attività di agricoltura sociale, ma anche coloro che operano all'interno delle realtà di agricoltura sociale, sia dal punto di vista del tecnico legato agli aspetti più agronomici, sia dal punto di vista invece delle figure professionali di carattere più sociale. Abbiamo fatto alcuni riferimenti a questo quando abbiamo parlato dei tirocini e quindi dell'importanza di avere delle figure formate atte a supportare l'intero progetto di agricoltura sociale. Altri investimenti che hanno riguardato queste aziende sono quelli relativi all'acquisto di animali e a tutti gli investimenti legati alle strutture per attività connesse o i locali destinati alla commercializzazione. Proprio sulla commercializzazione vorrei fare un focus perché ritengo che sia uno degli aspetti importanti in cui debbano essere coinvolti i beneficiari degli interventi di agricoltura sociale. Per quanto riguarda la vendita dei prodotti agricoli, è un'attività importante tra quelle che vengono svolte nelle realtà di agricoltura sociale perché, come dicevamo, permette di vedere completato l'intero processo dal produttore al consumatore. Generalmente le aziende adottano più canali di commercializzazione e sicuramente privilegiano quelli che sono i canali della filiera corta e per far sì che ci sia un minor numero di intermediari in quanto il contatto diretto con il consumatore contribuisce anche all'arricchimento delle reti di relazione, quindi a tutto quello che è il coinvolgimento anche a livello territoriale. Si osserva che infatti nei dati raccolti tramite interviste il 71% degli intervistati predilige proprio canali di vendita diretti in azienda e cui seguono i gruppi di acquisto e i mercati dei contadini oppure addirittura la vendita diretta presso
negozi aperti fuori dall'azienda stessa, come si suol dire, fuori dai cancelli aziendali. Questo permette di aumentare il valore aggiunto del prodotto proprio per l'azienda che lo produce. Ma vi sono anche esperienze di vendita al circuito della ristorazione, piuttosto che a grossisti o alle mense e in ultimo alla grande distribuzione. In crescita risulta il canale dell'e-commerce che permette di acquisire nuove destinazioni per nuovi modi di contattare il consumatore. Ma uno dei problemi principali sotto il punto della vendita del prodotto è quella legata proprio al riconoscimento del prodotto e quindi a quello che poi è anche il prezzo che il consumatore è disposto a pagare, perché ben sappiamo che all'interno di un prodotto d'agricoltura sociale non è presente solo la mera produzione agricola, ma raccoglie una serie di beni pubblici legati al coinvolgimento di soggetti svantaggiati e quindi un valore etico che deve essere in qualche modo riconosciuto al prodotto. Attualmente esistono esperienze di marchio sui prodotti, ma si trattano ancora di esperienze spot, per esempio a livello europeo non esiste ancora un marchio di riconoscimento come per esempio abbiamo nel caso dei prodotti di origine biologica oppure i prodotti di origine montana, insomma un cosiddetto marchio d'ombrello che permette di raccogliere sotto il proprio ombrello diversi questo tipo di produzione. Infatti lo sviluppo di un marchio permette di enfatizzare quelli che sono gli aspetti di carattere etico e sociale che vengono a racchiudersi all'interno del prodotto e quindi anche un marketing di questi prodotti ha un ruolo cruciale nell'utilizzo di storytelling di social post permette di favorire e diffondere le informazioni relative a questi aspetti. Qui volevo ricordarvi due esperienze in crescita relative al cosiddetto e-commerce. Da una parte un'esperienza italiana chiamato Giusto, che è una vera e propria piattaforma online interamente dedicata alla vendita di prodotti derivanti da aziende sostenibili che fa sì che vengano venduti prodotti con una particolare attenzione alla loro produzione e che quindi permette di raggiungere anche consumatori più distanti rispetto al luogo di produzione. Un'altra esperienza è quella slovena di una azienda localizzata in un parco naturale che ha incominciato a fare agricoltura sociale all'inizio di questo secolo, intorno al 2006, coinvolgendo soggetti con disabilità o appartenenti a gruppi vulnerabili e loro hanno creato un marchio con cui vendono i loro prodotti tramite la vendita online.
Quindi l'aspetto di vendita dei prodotti e dei servizi da agricoltura sociale riveste un'attenzione particolare per chi si trova a progettare attività di agricoltura sociale stessa. Abbiamo detto dell'importanza di una identificazione di un marchio che permetta un riconoscimento degli aspetti anche etici e sociali della produzione, quindi l'utilizzo di strumenti di marketing volti a favorirne la conoscenza, per esempio la creazione di storytelling, gli elementi di trasparenza o di impatto sociale all'interno anche dell'attività di marketing, ma anche la partecipazione all'interno di reti o di cooperative che permette la condivisione di strumenti, ma anche di unione per la commercializzazione del prodotto, quindi con una riduzione dei costi a carico dell'azienda stessa, in modo tale da far sì che venga riconosciuto il valore aggiunto del prodotto anche in termini economici. Non da ultimo l'importanza della creazione di partnership con strutture del territorio, siano essi strutture del circuito Oreca per la commercializzazione del prodotto presso ristoranti, bar, osterie, eccetera, o con locali, attività locali anche di genere differente con cui creare una partnership per far sì che ci sia uno scambio regolare di servizi e l'assicurazione, anche avere una certa sicurezza nella collocazione dei prodotti. Proprio la creazione di partnership e di legami con la comunità in cui le aziende operano è uno degli elementi interessanti che vedremo nella prossima lezione.